Sono i nordinesi, sono tutti i siciliani, sono tutti gli italiani che lottano ogni giorno, che sono espropriati dai loro diritti, da loro, quelli che stanno lì, che lo fanno ogni giorno, sono loro che fanno le guerre, non noi! Digano al vostro sindaco chi sono gli invasori e ricordatevi di non dotarlo più, magari!